bianca fanciulla dai capelli rossi. Il tuo vestito fa intravedere dai suoi buchi la miseria e la bellezza. Ma per un povero poeta come me, il tuo giovane corpo malaticcio, pieno di macchie rosse, ha una sua dolcezza. Porti i tuoi pesanti zoccoli con più grazia di quanto una regina da romanzo i suoi coturni di velluto. Oh, è un superbo abito regale, invece di cenci troppo corti, piombasse verso i tuoi talloni a pieghe fruscianti e lunghe. E che piacere per gli occhi libertini un bel pugnale d'oro che splendesse poi sulla tua gamba invece delle calze bucate. Magari nastri male annodati rivelassero ai nostri peccati i tuoi bei seni, radiosi come occhi, e si facessero pregare le tue braccia per spogliarti, e le tue dita maliziose con stizzosi colpi respingessero perle della più bell'acqua e sonetti alla bellò, offerti senza posa da spasimanti disperati. Servitorame di rimatori con le loro primizie tutte per te, mentre adocchiano la tua scarpina da sotto le scale. Allora, quanti paggi vaghi d'avventura, quanti signori e quanti ronsar spierebbero il tuo fresco nido per piacere. Allora sì che nei tuoi letti conteresti più baci che gigli. Allora sì che piegheresti a te più d'un Valois. E invece tu vai mendicando vecchi rimasugli abbandonati sulla soglia di qualche befurda quadrivio e lanci sguardi furtivi su gioielli da 29 soldi che neanche posso regalarti. E ti prego di scusarmene. Va dunque, senza altro ornamento, profumo, perle, diamante, se non la tua magra nudità, bellezza mia.